E' una simmia per un moruta! Che tipo di simmia! Una simmia per un moruta non c'è! Ah, io non lo so mica! Ah, io non lo so mica! Una simmia! Mi passa davanti una simmia l'altro giorno Ti chiede mica da mangiare! Beh, guarda... Ero lì, in centro, vicino al torri Passate una simmia Beh... Una simmia così non l'ho mai vista Ero una simmia Ho l'ho vista che te! Ero lì? Era una simmia Era una simmia Era una simmia, ragazzi che non vedete! Ero una simmia così Alta così Quattro zampe Quattro zampe Era una simmia musone Ero una simmia, guarda, che un bello Così bestiale proprio Ha avuto un piccolo Ha avuto un piccolo Ha avuto un piccolo Ha avuto un piccolo Una simmia così Una simmia così bestiale! Ah, non le trovi mica! Ah, non le fa più! Ah, non le fa più! Ah, non le fa più! Sai perchè? Perché hai sempre detto il chieder da Pazzar Ero una! Ero una! Ero una, non le fa più!